con il termine pantera ci riferiamo ad un genere di animali che include al suo interno la tigre il leone il giaguaro il leopardo e il leopardo delle nevi quindi quando parliamo di pantere nere ci riferiamo genericamente a quegli esemplari appartenenti a queste specie che dalla nascita presentano un colore quasi o del tutto nero e oltre alle pantere nere esistono anche le pantere bianche